Cambio di guardia alla presidenza del club femminile Fidapa di Agrigento dopo 2 anni, guidato dalla dirigente scolastica Patrizia Pilato, ora è la volta di Maria Rosa Bellomo. Una cerimonia, quella che si è svolta sabato scorso, che ha visto la partecipazione di tante amiche e socie del club agrigentino, presenti per l'occasione anche i presidenti di altri club service come il Lions e il Rotary. Ha portato anche il suo saluto il sindaco della città Firetto, presente con la moglie Simona. Per l'occasione anche la vicepresidente nazionale del club, Cettino Oliveri. Dopo l'inno di Mameli e quello delle candele, il saluto ai presenti. La presidente Pilato ha voluto, con una carrellata fotografica, fare un consuntivo del suo biennio di attività, mirato a dare voce alle tante tematiche sociali, che ha posto al centro la donna per dare un servizio al territorio. Per Patrizia Pilato anche la presenza della vicepresidente nazionale Oliveri è stato un attestato di stima per l'attività svolta durante la sua presidenza. Nel corso della cerimonia, la Candle Night, anche la presentazione di una nuova socia nella persona della dottoressa Patrizia Nicastro, vicequestore aggiunto alla questura di Agrigento. È trascorso meravigliosamente un biennio al servizio della Fidapa, un'associazione prestigiosa che mi ha dato tanto, da cui ho ricevuto tanto e a cui ho cercato di dare la solita impronta che la Fidapa ha voluto donare al territorio. La mission e la vision della Fidapa sono finalizzate alla promozione della condizione femminile, delle donne impegnate in arti, professioni e affari. Questo biennio è stato caratterizzato dalla ricerca della bellezza. Spesso ci siamo appellati all'arte, ci siamo circondati di professionisti, esperti, amici e rappresentanti istituzionali che ci hanno davvero accompagnati in questo percorso ad affrontare delle tematiche di carattere generale e di carattere più contingente rispetto alla realtà, e di questo io sono grata a tutti quanti. Il messaggio che lascio al nuovo direttivo è quello di perseguire ancora nella ricerca della bellezza, perché la vita è bellezza, la donna è bellezza, e da dare sempre un messaggio alle giovani donne, quello di mettere la libertà con la L maiuscola sempre dinanzi a tutto, senza avere paura, rifugire dagli amori malati e cercare di avere una consapevolezza che sia proiettata sicuramente sempre di più all'educazione alle differenze. Sicuramente particolarmente soddisfatta e molto emozionata, perché senz'altro è stato un onore da parte delle socie pensare a me per poterle condurre durante questo biennio. Spero sicuramente di essere all'altezza, mi auguro quantomeno di poterlo fare. Sono stata eletta vicepresidente della Fidapa nazionale e naturalmente per me è un piacere trovarmi qua tra le amiche che mi hanno molto supportato in questo mio percorso e mi hanno permesso anche di arrivare a questo ben ottimo risultato. Quindi le amiche non si dimenticano mai.